Io sono napoletano e vivo nella più antica capitale d'Occidente. Eravamo metropoli quando New York non esisteva e Londra e Parigi erano piccole città. Io sono napoletano e appartengo alla cultura più antica d'Europa, quella cultura che ci permetteva di parlare greco quando tutti parlavano latino. Io sono napoletano e parlo una lingua che era lingua diplomatica alla corte di Caterina la Grande, quella lingua che ha dato all'Italia una tradizione musicale, letteraria e teatrale. Io sono napoletano e vivo in una città dove in 600 anni di Inquisizione mai si è acceso un fuoco per bruciare persone e dove mai all'Inquisizione spagnola fu permesso di insediare un tribunale. Io sono napoletano e vivo in una città che ha fatto dell'accoglienza e della tolleranza la cifra della sua riconoscibilità. Una città dove gli dei antichi vivono insieme agli dei nuovi. Le anime sono così grandi da contenerli e amarli tutti. Io sono napoletano e vivo in una città che ha inventato il sospeso. Il caffè pagato all'estraneo che mai conoscerai, perché nessuno si senta mai così povero da non potersi permettere un caffè. Io sono napoletano e vivo in una città che anche nel massimo suo splendore e della sua potenza mai ha invaso altri popoli con le armi per soggiogarli e dominarli. Li abbiamo sempre conquistati con la cultura, con l'amore e con una canzone. Io sono napoletano e vivo in una città che da sola, insieme a Parigi, ha dato un senso alla definizione di flâneur, il passeggiare per il passeggiare, per ammirare e godere del paesaggio umano della vita. Io sono napoletano e possiedo il passato così come il futuro, poiché questa è la città dove tutto comincia e tutto finisce. Io sono napoletano e il mio destino è affidato all'integrità di un uovo seppellito dal mago Virgilio nelle viscere della terra, perché se la vita non ha magia, non vale la pena di essere cantata. Io sono napoletano e ho nel corpo tutte le ferite e tutti i dolori di Iside che cerca il corpo di Osiride. Questo corpo mai ricomposto cerco di far nascere nel pellegrinaggio dei sette santuari. Io sono napoletano e abito una città nata dal corpo di una sirena, morta di dolore per non essere riuscita a sedurre Ulisse, perché l'intelligenza non si fece sedurre dalla passione, non sapendo a cosa stava rinunciando. Io sono napoletano e abito una città della quale Hans Christian Andersen, mirabile inventore di favole, venuto a trovarci dalle fredde luci del profondissimo nord, andandosene ebbe a dire: quando sarò morto tornerò a Napoli a fare il fantasma, perché qui la notte è indicibilmente bella. Si può continuare ad libitum, ma intanto, essendo napoletano, non posso non volgere il mio pensiero a chi nasce Borghezio e ai suoi simili. Noi non saremo mai capaci di tanto odio. Noi amiamo il coraggio dell'ironia. E a chi ci insultò dagli spalti di uno stadio dicendoci: napoletani, vi odiamo tutti, preferimmo rispondere con un ironico: Giulietta è una zoccola. Shakespeare non si offese, i cretini non capirono, il mondo intero rise.